Che di qua c'è un profilattico che guarda male un hamburger? Quello è un dildo Ok, io direi di fappare sopra questa immagine Guarda quanti fappano qua sopra Madonna Ma che è sta merda? E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter e oggi siamo qui a dirigere un ristorante di hamburger E qui mi vogliono abbracciare Fatemi un abbraccio Ok, sì Allora, siamo tutte supposte, siamo 1, 2, 3, 4, 5 supposte, tutte bianche di cui una nera E quella nera è Sinergo O Sinegro Ragazzi, non è per niente, di là c'è gente che c'ha fame Ragazzi, ci hanno ordinato un panino con i pomodori e un panino alla salsiccia Io prendo la salsiccia Dai, vai, prendi il pane La salsiccia qual è, scusate Ragazzi, io mi vedo tutti fermi Siete tutti fermi Ma che cazzo sta laggando? No, no, se no non fermi tutto Si è ribloccato Vai Che bei panini Organizzazione da fuoriclasse L'abbiamo già tutti bruciati Ragazzi, ho preso il vassoio Tieni È pronto Joker No, è cazzato per terra Ma guarda che panino è Ma guarda che panino nero è Qualcuno mi aiuti a servire il panino nero Ragazzi Sta facendo tutto Dexter Tieni, panino nero Oh A me mi hanno dato i soldi Ho fatto un panino a chi lo do Dai, vai, vai Qui, qui, qui Questo è incazzato Guarda come te guarda male Daglielo Questo De Mena Vai Daglielo Prenditelo Non l'ha preso Lo devi mettere nel vassoio Ma perché c'è il garne? E grazie cazzo che non vuole Ok, vai Ce l'ho No, non è nel vassoio Prendilo L'ha mangiato Prendilo No Si ha rotto il panino No Tieni La specialità della casa Panino di sinegro Per gente nera Tre soldi mi ha dato Ragazzi Fermi Ci stanno i topi Ci stanno i topi Ci stanno a fregare il cimbo i soldi Ho preso un topo Ma dove cazzo stanno i topi Mettiamoli nel panino Allora ragazzi I clienti stanno aspettando No È sparito il topo What the fuck Ciclimentoni agli sviluppatori Di questo aborto Chissà perché Ma sono scappati tutti i clienti Ma chi è? Perché stanno fappando fuori? C'è l'assalto dei topi Si stanno a fregare i soldi i topi Ma che cazzo? Prendi il topo E mettilo nel panino L'ho preso L'ho preso Vai vai Nel panino Nel panino Che cosa state facendo? Ma non lo so Io vedo topi volanti Io e Marcus Stiamo facendo accoppiare due topi Ma io vedo topi Matrix Ma perché i topi volano? I topi Oddio Oddio Sti topi stanno a volare Ma che cazzo? Come proiettili Oh cazzo Ma io vedo solo braccia e pannini che volano E io vedo una scatola indemoniata Ma è quel che è satana Piovono panini Piovono polpette dentro sto server Ma che è? Stanno piovendo polpette Guarda nel bagno ci sono i sorci Hanno messo i sorci Hanno affogato i sorci Hanno persi di cacca E me lo stronzi Adesso glielo metto sulla piastra Io direi di metterlo sul panino e servirlo Ci chiedono quanti anni abbiamo Marcusotto ci chiede quanti anni abbiamo I am quindi Scritto E mi li vai Allora qui c'è un panino col topo Ora mi rimediato un vassoio gentilmente Eccolo Te l'hanno chiesto col tofu E' uguale solo una lettera cambia Alla fine è uguale dai Dov'è il vassoio? Ecco ok metti il vassoio sul tavolo 3 Vai No il vassoio è allargato E' buato Il vassoio Il vassoio dove lo metti? A questi vai Vai metti il vassoio là Dammogli il topo Voilà signorina Buon appetito Buon appetito Non lo mangia Non lo mangia Ma che Puttana Signore glielo do io il suo panino E qua sono tutti maleducati Che penso solamente i cazzi loro Se n'è andato Se n'è andato il cliente Posso passagliarla in faccia Ragazzi c'è anche quattro clienti Servono altri quattro topi Ragazzi ma qua fuori c'è un nero fermo che ci guarda malissimo Piccolo Che caccia avevi fatto? Guardate la mia opera d'arte Ma che caccia avevi fatto? Ma che è? Ma cos'è? Ma che è? Ma che è che c'è il tavolo burger? Vai vai andiamolo a servire Andiamolo a servire Vediamo se se lo mangiano Pensiamo a servire un panino vai Vai Perché è il nostro big panino A chi lo serviamo? A quello con i baffi e la maglia blu Vai vai che c'ha Ha pagato Ha pagato Paga Ma scusa ma è di bocca buona sta gente 130 dollari ragazzi abbiamo fatto Mamma mia Sono venuto ma spregato a staremo a 2000 euro Ho detto la vasca C'erano due veti Freschi freschi Vai Dov'è? Ma manca il pane Tieni Oh Un altro No Chi mi ha fregato il panino al topo? Serve un vasso Dov'è il mio topo? Ci metto Ci metti il pomodoro Ok Si è attaccato Due topi Vai No Double mickey mouse pronto Allora serve un vassoio Ragazzi noi ce ne dobbiamo uscire Ok Bene ragazzi Guarda mi dispiace un po' eh Perché stava andando così bene Nervo e Reds sono andati E non stai molto triste E no Sono licenziati Siamo rimasti da soli Si sono licenziati Intopoli e morsi Oh no Ora tocca pagargli tutto Io direi che per questo Bellissimo episodio Abbiamo finito È bello Eh sì sì È stato bellissimo Mamma mia Un'esperienza magnifica Abbiamo fatto tanti bei panini Abbiamo vinto E siamo i migliori gestori Degli hamburger time Del mondo Del mondo topo Siamo i migliori gestori Degli fast food di topi Bene ragazzi Io vi saluto Bella ragazzi Bella a tutti Ciao Billy Tu hai ragione Ad essere incazzato Bella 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 Grazie a tutti.